Salve Regina, Madre di Misericordia, vita, dolcezza e speranza nostro esalve. A te ricordiamo noi esori di chieda, a te sospiriamo genenze e piangenti in questa valle di lacrime. Orsù dunque, avvocata nostra, rivolgi a noi gli occhi tuoi misericordiosi e mostraci dopo questo esilio, Gesù, il frutto e benedetto del tuo seno. O clemente, o via, o ruccio le argine, Maria, Maria, mistica stella del Monte Carmelo. Vesca, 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 Vesca Grazie